10 semafori sinistra piena e destra piena lunga 50 vai eh sinistra piena qua sinistra piena 50 e alla casa attenzione destra 4 destra 4 50 al cartello destra piena 50 vai destra piena 4 vai 50 destra 4 30 destra piena lunga e sinistra 3 subito tornantino destro leva 80 sinistra 4 chiude 3 allo specchio 4 chiude 3 allo specchio ritarda la frenata 50 chiude 3 qua 50 sinistra piena 50 destra piena attenzione allo stato 50 e molta attenzione alla stacca in sinistra per tornare in sinistro non tagliare scivola non tagliare scivola destra piena 50 destra piena 50 vai piena poi sinistra piena 30 e dalla casa destra 3 vai casa destra 3 vai 50 destra 4 chiude 30 chiude 30 sinistra 4 e destra piena destra piena e 30 sinistra 4 diventa tornante destro non tagliare non tagliare 50 sinistra piena 150 piena 150 sinistra 4 30 e ritarda la frenata per tornantone sinistro ritarda la svernata 30 ritarda la svernata 30 destra piena lunga 80 destra piena 50 sinistra 4 vai 50 50 4 vai 50 destra 4 e sinistra 4 stretto 30 tornante destro 100 rail sinistra piena 2 tempi 2 tempi sinistra piena a 50 e attenzione destra 3 subito g can entra destra entra destra g can esce in sinistra 3 e sinistra 4 non tagliare 50 muro sinistra 3 sinistra 3 qua 50 attenzione al moretto destra 4 in vivio attenzione micro g can per sinistra piena lunga 200 piena lunga 200 attenzione g can entra destra stacca al vendesi stacca al vendesi entra destra la g can e destra piena 50 vista allarga per tornantino destro 50 sinistra piena e destra piena e sinistra piena tutto pieno qua è 50 sinistra piena 50 e tornantone sinistro vicido piena 50 tornantone sinistro vicido 80 bravo teo destra piena e sinistra piena piena destra e sinistra piena per destra 4 vai lunga sporco piena 50 molto sporco e frenata sinistra 3 3 d'ho stato visto 50 vista la mucca sinistra 4 vai e destra 4 50 destra 4 gira 4 gira 30 destra 4 non tagliare e attenzione sinistra 4 fango intornante destro 50 destra piena destra piena questa qua 50 sinistra 3 gira gira chiude diventa tornante destro 30 attenzione dosso per sinistra piena 30 destra 4 non tagliare e sinistra piena 50 cartello stacca in sinistra sinistra 4 sinistra 4 sinistra 4 100 cambia sfatto in frenata tornante sinistro fa fango attenzione fango in uscita 100 attenzione fango in uscita 100 addosso tieni giù e destra 4 30 tornante destro chiude sinistra 4 50 sinistra 4 fango e giallo destra 3 sinistra piena, 200, tieni giù, alle catene, via via, veloce, alle catene, attenzione, molto sforco, taglia, sinistra 3, 3, e testa piena, molto sforco, 50 sinistra piena, 50, per attenzione alla staccata in sinistra, 3, butta fuori, molto sforco, visci, 200 sinistra 4, diventa 3, viscido, 4, diventa 3, viscido, 50, inversione destra, inversione destra qua, sforco, da qua in poi, binari 50, sinistra piena, e sinistra 4, e destra 4, sforco, 50, sinistra 4, 30, e attenzione, sinistra 3, e 3, chiude, 3, e 3, chiude, 50 destra 4, e destra 3, e sinistra 3, sinistra 3, qua, 30, dosso, sinistra 3, vai, e destra 4, vai, piena, 4, vai, piena, 50 destra 3, attenzione, non tagliare, sinistra 3, e destra 4, vai, vai Teo, sinistra 4, qua, non tagliare, no, 4, 50, attenzione destra 3, sul ponte, sforco, e sinistra 3, sinistra 3, e 50 stop 6, 55 ti è divertito? eh sì